Heyo, what's good everyone? Oggi andiamo a reagire, perché me l'avete già chiesto in tantissimi, a This is Mikons One Take Freestyle Italiano. Sembra fatto ancora più figo dalla copertina dei 10 freestyle più forti d'Italia, quindi ci andiamo subito a spaccare, dai! Mikons raduna i migliori freestyle sul territorio che tolti dal contesto abituale delle battle danno il meglio di loro per intrattenere il pubblico live e online. Mikons è il primo progetto di freestyle italiano distribuito anche discograficamente. Ah, ma avete detto del disco di Bruno Bach che era uscito in freestyle? Dovrebbe essere uscito... Aspetta, ieri dovrebbe essere uscito, no? Cioè andiamo a reagire appena... appena viene droppato, eh, ufficialmente. Non so se vi siamo mancati, ma voi ci avete mancati. Siamo tornati potenziati, questa è Mikons. Let's go. Oh, Mikons, va besti, ragazzi. Yeah, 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 yeah. Yo, ci siamo? Come fa? Tutti su, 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 su. È il professionismo, ok. Yo, hey, da paesi così piccoli di cui non ricordi il nome, a città così grandi in cui non ricordi un nome. Non so sputtanarmi, mi ricordi come? Vita Bob Dylan che mi riporti il Nobel. Ah, yeah, vi mangiamo sia live che online. Vi tagliamo. Fe, amuretto, Mikons in una persona sola. Non sono un rapper, sono l'exodia del freestyle italiano. Oh, no. Oh, no. Non ti salvi in corner, sono pronto alla guerra negli studi della Warner. Yeah, infatti questo qui è un'idea. Sparo rime dalla prima linea di trincea. Sei che il mio gruppo si chiama Thea. Siamo leggende nel nostro campo tipo Gaidano Shirea. Aaaaaah. Aaaaaah. Scura. Oscura. No, aspetta, aspetta. All'ultimo me la sono persa. Scura. Oscura. Censura. Vabbè, mi piacerebbe capirle prima, quella di Shaker. No, aspetta, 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 aspetta. Censura. Come quelle su... No, non l'ho capito. Completatele voi, vi assegno i compiti per... Non l'ho capito alcuna, non l'ho capito. Completatele voi nei commenti, allora. Sai come compare, vai fuori come con gli outdoor. Se fotti contro il morbo, fra non meriti un applauso. C'è chi parla di livello, ma non regge. C'è chi ma non mette. Ultimamente vedo troppe merde, marionette. Questi parlano di vario, qua non regge. Vedo pussy, fake scarsi, ma non rapper. Uuuuh. Minchia morbo. Uuuuh, Bruno. Brunello. Io il mio rap e il microfono tra i ditaboli. Forse mi dovrei smettere di ubriacare. Ma se ti puoi spronzare, so due le robe che non devi toccare. La macchina e il cellulare. Non farmi fare per la figura del tremone. Se vengo a fare la presentazione. Tanto c'è mezza Italia che mi dà dell'eroe, l'altra mezza mi dà del coglione. E io non so a chi dà ragione. Let's go. Lascia il microfono e il got per buttare giù. Non ho fatto i soldi con questa roba dell'hip hop. Ma intanto ho vinto gli stessi grammi di Travis Scott. Ha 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 ha. Ho preso sulle spalle come fosse l'ombalgia. Il più influente in Italia e mica solo in Lombardia. Se tuo figlio fa freestyle, purtroppo è colpa mia. Ehm. Ehm. mmmm mamma mia mamma mia io io sono io Bellissimo chi parte? chi vuole? partire a piacere perché giustamente queste cose le dobbiamo sapere Ma Rakesh mi ha fatto uno sgambetto Tanto noi siamo abituati a cadere Giocato con te Non ci gioco più Mi presento al campo con la tuta gold di Mammut Ma Ho capito Manca il decimo chi era? Buco Ah buco Oddio Scecchero Sempre quelle rime che capisci dopo Scecchero Dio buono E ti fanno spaccare del brutto Bimbi said Bimbi said Cosa è Bimbi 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 Oh l'abbiamo capito che vuoi essere un solista Vuoi essere un solista infatti piango Come ali schierano quelli della rondine di mango E' un borbottio Per la doccia a fine partita quello di mi cadito io Hanno Bene Ara parezza che ti sta facendo il tunnel la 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 mamma mia hanno spaccato tutto hanno spaccato tutto minuto trap ovviamente devi mettere dreamer gabs e debit ci ricordiamo tutto di quello che hanno fatto sia gabs che debit nel minuto trap soprattutto debit la foglia totale mamma mia mmm Perfetto Mamma mia mamma mia Mio Dio mio Dio che ha fatto Che ha fatto Dreamer Mamma mia Benvenuti a un micax Tu non presentarti se non hai flow Contro noi sicuramente fai flop Quando prendo il micro mi dicono solo vai Se mi chiedi rime bro io ti rispondo why not Mamma mia Mamma mia Mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia No ma non c'è Debit per il minuto tra Oh il minuto autotune Bruno Bach, solo lui Solo Bruno Bach No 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 Mamma mia Vicchia Bruno Mamma mia E' un'altra cosa E' un'altra cosa E' un'altra cosa E' un'altra cosa Mamma mia Debit Debit Mamma mia No raga No ma io mi chiedo Come fanno ad essere La persona più famosa D'Italia Debit Ancora non me lo spiego Raga Ancora non me lo spiego Mamma mia Minuto Bumbap Mamma mia Uh Mumei e Heiger Ok Ok no è vero è vero è vero è il mio padre sono d'accordo sono d'accordo sono d'accordo mmm Posso chiedere le mani su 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 Le mani su su Le mani su su Yo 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 Non faccio neanche a cara Io migliore da un pezzo Se faccio ste rime Mi sembri un minchione Fratello mi sento Cristo L'hai visto il Dio Nell'Olimpo Il limbo Se il rap è un girone dantesco Senti sto flow che ti f***o Come se poi tu sei la regola Se la gente evita Se ti caccio questo flow Con la metrica Metricamente fra sempre all'America Vorresti f***er con me Non lo vedi che ho corso Tipo frate testa di cazzo Prima ho citato frate Foresca a po' corso Dimmi se non l'ho fatto Ehi Guardate ne faccio se lo voglio Quando te lo faccio Lo sai bene che lo porto Il livello che lo faccio E' il doppio Con il flusso No punto di confronto Ogni volta non lo vedi Che ti f***o Sparco Sembrano pezzi E sono come Jay-Z Perché te li faccio Improvvisando So che hai bisogno di scriverle Yeah Yeah Io mi ascolto in tuoi pezzi Solamente se ho bisogno di ridere Yeah Yeah Quando ti faccio tutte queste liriche Metricalmente ti faccio le rime Ti sono fra quattro modi Per uccidere Sempre invisibile Come la donna Quanto flofra Questa gente che spero Lo offra Perché mostra tutto Mamma mia Sono il king che porta la fotta Metricalmente vedi che è sempre Fratello Cavallo Perché quando arrivo Vedi sto arrivando al galoppo Per questo tu tieni la coppa Mi dispiace ma non c'è questione Mi vuoi dare anche una sottata Mamma mia Mamma mia Mamma mia Che follia Che follia In cast remote Sto sudando eh Dai Morbo Perfetto Nuovo poeta E letto Ogni barra che porto È oro No metal detector Questi san da dove vengo Lo sentono dall'accento E lo sanno che quando rappo Non c'è gara Ma verdetto Perché poi finisci fuori È inutile che ci provi Non fondi con i migliori Se parli delle cazzate Tipo di condivisioni Io sul palgo ci salco Do mazzate Senza freni Inibitori Contro di mega Morbo Fra Vedi cosa credi Vedo sca Si che sembra un cazzi Rimasti in piedi Io li faccio saltare Come gli artificieri Se voglio le barre Ti porto gli incastri Di Tetris Mi camele Scrivo compare Perché ho imparato Rappare Foto non contro di Morbo Lo sanno che vado nel posto Io sono fra il mostro finale Non c'è confronto Li smonto E meno di un secondo Sono pronto Sono venuto con nulla da prende Pronto a prendere il mondo Ah Ah Mamma mia Il più potente Efficiente Il più consistente Lo sente La gente Qua che soffende Vi faccio pezzi Come il mostro Di Firenze Nessuno qua che fotte Contro Morbo TTS Ok Mamma mia Ma No no Raga Raga Cioè Non ho ancora capito Che ha spaccato di più Perché hanno tutti spaccato Di brutto Non ha sbagliato niente Nessuno Tutto perfetto Adesso Adesso con il kickback Hydra ci fa morire Ah Cazzo Perché non c'è Hydro Nel kickback Io voglio Dannazione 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 Yeah Su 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 Yeah Yeah Bella Bella Espo Ciao Sprello Come stai Malissimo Sto facendo freestyle Non puoi andare a casa a giocare a Budokai Mi lancia dal balcone I believe I can fly Quando è stata l'ultima volta che eri ubriaco Sono ubriaco L'ho venuta ieri Sono andato a Milano Ho rubato sei orologi Perché se sono una cosa che ho imparato È che il tempo non va mai sfregato Sei mandato in un santuario Sì In modo sultiano Non ho esultato Il Papa guarda in modo strano Non ha mai vissuto e capri a parlare in italiano Sei cos'è lo sterno Cleidomasto Non ho idea Che non sono parte nel corpo Ma scienze non studiavo troppo Cosa hai fatto ieri sera? Oh Mi s'ero fatto una sega Perché dalle mie parti Si è una brutta giornata Esiste malina A te chi piace? Tutto quanto ciò che è verace Mi dispiace La passione è una E il cuore non tace Di che cavallo è? Di che cavallo è il cavallo di Napoleone Marrone Cosa che ha detto? Mi dispiace La passione è una E il cuore non tace Di che cavallo è? Di che cavallo è il cavallo di Napoleone Il cavallo di Napoleone Marrone Questa è una storiella Ho il cavallo unica raze E la vita è bella Secondo te noi siamo bellissimi Ma secondo me siamo bravissimi E la passione è un cavallo di Napoleone Ma purtroppo La Weekend League Non si fa da sola Ma purtroppo La Weekend League Sicuramente io gioco Persino un videogioco Perché non ci voglio stare Nella mia vita reale Preferisco il virtuale Invece a te piace un'Ivr? No A me mi piace solamente l'IvS Perché è una cosa Che purtroppo ti piglia E l'abbiamo insegnato L'altra volta Con Kylian E invece tu ti piace l'HIV? Certo Me l'hai passata tu Un grande rapper Mi condiziona con queste malattie diverse Dai Sbrello tu sei un grande Ho passato le malattie a tutti È importante Mettere il preservativo Altrimenti fai una fine imbarazzante Secondo te sono bravo a fare le domande? Sì Perché riesci a farle Ma Sei un'ottima persona E il tuo parlare male Ogni tanto mi condiziona E invece tu come stai oggi? So malissimo come Moji Dopo quel giorno che l'hanno beccato E purtroppo è stato licenziato Cosa ne pensi di quelli juventini? Boh Che mi sta sul cazzo che arrivano primi Non vi preoccupate Ci abbiamo allegri Quindi non succederà più a breve So che ci stia un po' di competitività Beh quando cazzo finiamo Spero presto hermano Che c'ho le palle che mi cascano in mano Quindi è giunto il momento Concludiamo Fantastico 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 Uh il tre quarti Questo è il cypher finale No no ci sta ancora poi Se vuoi ti faccio male Se vuoi ti faccio male l'ospedale Dove recarti Sono Recaio che organizza un party Con le rime mie faccio più approbazie Di macarti Già lo sai che salto Dalla terza corda Sono ubriaco frate Tipo alla terza smordia Ma ammazzo gli avversari Fra senza misericordia Questa gente è la potenza di Morbo Se la ricorda Pazienza Se porto rap E la fotta Fretta e discorta La gente che poi mi guarda Ma quale misericordia Di rime Compare porto Una flotta Piena di fotta Morbo fa gli incastri Ti lascia gli avanzi Come Snorlax Aaaaaaah Aaaaaah Ma i tre quarti non li sai, fa bombe come Al-Qaeda, pure come Gaza Sulla striscia, shaker è forte quando inizia, per questo fa una barra e dopo la incornicia Ogni mia rima è più tagliente, quindi infatti ti se vizia Già lo sai che chi mi sfida striscia come la notizia Il mio flow lo sai che arriva e nella sfida ti ipnotizza Frate te lo metto dentro, proprio una liquirizia Tipo freestyle, privatista, che motista, smontando dalla conquista La gente non è sanisma, non fotte contro l'artista che ogni volta si sofistica La rima che arriva compare e sai che sono il primo della lista Ok, che si stoppa, bloccategli il profilo su Instagram Che ragazza Ehm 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 Già lo sai fino all'ultima forma Noi siamo sempre in forma C'ho questo flusso che qua performa Te l'ho detto prima che fra non l'ho misericordia Oggi questa rappata è un altro piccolo pezzo di storia Mamma mia Mamma Raga, raga, raga La prima volta che interrompo Ma siete casati o no? Siete casati o no? Andate a mettere subito il like Mamma mia Mamma mia Oddio Sto sudando come non so cosa, raga Mamma mia Dio santo Porca troia Questo beat, Arabo De mille e una notte U.A. L'hai detto eh L'hai detto Ora sei invitato Shakeron Senti E' vero, è vero, eh! Video! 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 Quando vengo brucio il micro tipo il kerosene Sto con i miei fratelli e spacchiamo assieme Venire contro noi compare pare che stai a rappare un meme E quale meme frate io lo faccio bene Pensare che non abbia i soldi È ridicolo smettetela di dare i soldi A chi se le scrive Noi facciamo tutti questa roba pure senza scriverlo Italiano americano tipo camorranesi Torra per fiori gioco lo chiamo Baresi Bello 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 Il freestyle come il calcio Intrattenimento Perché si tratta di improvvisare in campo Dopo mesi e mesi di allenamento Allenamento bello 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 È normale Ai festival puoi vederci suonare Dovreste venire a vederci anche perché costiamo meno Dell'istering party di Kanye Puoi sfidarmi ma non hai flow Non è flusso Sono quello del Tyson E che gliela busco Ti dico viene a vedere dal vivo My cons My consiglio Fu più giusto Su Su E su le mani Su Tu Su Su Che stai facendo frate Stai cucinando Gli avversari fratello li sto fucilando Ok Quando mi vedi ti prendi paura Che neanche è partito E perciò fuggirando Ma Fuggirando Ma vado sul sicuro Questo flow che ciò non lo trovi neanche su Google Frate te le assicuro Si parlava di cani Io se rimo sono come la sua ragazza Mi metto a nudo Super normo dotato Perché il livello di cervello è quello che è equipaggiato Sanno che dopo le puntate di One Take Il dolce arriva alla fine Però abbiamo appena iniziato Hai freestyle devi dire qualcosa Non essere una persona famosa Mega Morbillo non troppo una strofa Tu lo sai come compare Io sono la riprova Che rappare bene L'Italia sta tornando di moda Se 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 Ma è tornato di moda Anche essere psycho sergente Sei a livello Maicon per niente Ho sentito il tuo freestyle Ma Maicon senziente Intelligente Né stile Né rime E visto che siamo al Maicon's Muove Michael Che gnuppire Questa è l'ultima Questa roba potremmo campare di rendita Veni a vedere il Maicon's dal vivo Nate Mai conservato la prevendita Mamma mia Mamma mia Mamma mia Del mitico assolo Di Espo Bella Espo Ce li ricordiamo Ce li ricordiamo Una follia Di Espo Bella Mamma mia Mamma mia Mamma mia Dio mio che follia Dio mio Oh quando? Dico perché anche chi è nel pubblico ha fatto sì che questo accadesse che facciate freestyle o meno o che lo seguiate soltanto Vedere questi ragazzi così forti a prescindere dall'età qui oggi a creare qualcosa che resterà nella storia di questa roba E non intendo il freestyle ma la musica italiana e averne fatto parte è un onore That's my icons Bello Bello Ma io adesso voglio sapere quando è che ci sarà sta roba dal vivo Io ci voglio andare assolutamente raga Cioè Assolutamente Questa roba è una bomba Mamma mia No vabbè Sono spaccato di brutto Che figata No vabbè One take Siete i migliori Mamma mia Una follia totale raga Dai spero che vi siate divertiti Andiamo a reagire a molto altro freestyle Scrivetemelo qui nei commenti Scrivetemelo su Discord Dove volete Scrivete le vostre raccomandazioni Così posso portarvi molti altri video Spero che vi siate divertiti Assieme a me guardando questo video Che è stata una follia totale Fatemi sapere tutte le rime che non ho capito Perché tanto quello Lo sapete già Se siete iscritti nel canale Tornate qui per vedere i video Sapete già che ne capisco la verità Vabbè dai Comunque spero che vi siete spaccati E ci vediamo alla prossima Bella